In Sicilia sono 138 i comuni al voto, tra cui 5 città capoluogo, tra queste Ragusa, nel cui provincia sono altri 3 i centri chiamati alle urne, Modica Comiso e Acate. In quest'ultima cittadina di popolazione inferiore a 15.000 abitanti si voterà con il sistema maggioritario. A Ragusa 7 i candidati annunciati, Antonio Tringale per il Movimento 5 Stelle, Maurizio Tumino, Peppe Cassì, Sonia Migliore per l'area di centrodestra con ampliamenti civici, Peppe Calabrese, Giorgio Massari e Carmelo Iaracqua per l'area di centrosinistra. A modica i candidati a sindaco sono Carlo Cartier per il Movimento 5 Stelle, Gabriele Almore per il centrodestra, Salvatore poi domani per il centrosinistra, oltre al sindaco uscente Ignazio Abbate. I motori della campagna elettorale si sono accesi anche a Comiso. Il prossimo venerdì sera a Villa Orchidea sarà la volta del sindaco uscente ricandidato Filippo Spataro, appoggiato da liste PD, territorio, lista spiga, articolo 1, Comiso nel cuore, avanti così Spataro sindaco. Domenica 13 maggio è stata invece l'architetto Patrizia Bellassai ad aprire la campagna elettorale e presentare i candidati al Consiglio Comunale della lista del Movimento 5 Stelle di Comiso, auspicando che Comiso torni ad essere una grande famiglia e una città che progetti il futuro. All'apertura della campagna elettorale del Movimento 5 Stelle di Comiso c'erano il senatore Pino Pisani, la parlamentare nazionale Maria Lucia Lorefice e la deputata all'Arsa Stefania Campo. Anche il candidato sindaco Pippo Di Giacomo, già primo cittadino di Comiso e deputato regionale, prima di soffermarsi sull'aeroporto, sul turismo e sull'ospedale, lo scorso venerdì sera ha aperto ufficialmente la propria campagna elettorale presentando le liste che lo appoggiano. Grande Comiso, Comiso Futura, Di Giacomo Sindaco e Cento Passi per Comiso. Tutte accomunate, ha detto Di Giacomo, dalla speranza di rivedere Comiso, tornare agli splendori di dieci anni fa. Ad aprile incontro sono stati alcuni aspiranti al Consiglio Comunale, gli assessori designati Michele Di Giacomo e Susanna Pluchino. Il sabato sera alla Villa Orchidea, Maria Rita Schembari, candidata sindaco del centrodestra per le prossime elezioni, ha presentato i componenti delle cinque liste che sostengono il suo impegno verso l'appuntamento elettorale il 10 giugno. Ad aprile la manifestazione è stato l'ex sindaco Giuseppe Alfano, seguito dagli interventi dei parlamentari Giovanni Mauro, Razio Ragusa, ma anche dell'onorevole Giorgio Assenza e dell'assessore regionale dei trasporti e alle infrastrutture Marco Falcone. Sono state quindi presentate le cinque liste dei suoi candidati al Consiglio Comunale che compongono le tre liste di partiti di Vendera Bellissima, Fratelli d'Italia e Forza Italia Noe Consalvini e di due liste civiche, Comiso Vera, fondata a Maria Rita Schembari e Prima Comiso. Nel corso del suo discorso, l'aspirante alla poltrona di primo cittadino di Comiso, per il centro-destra, ha detto che in i suoi progetti creare una città al passo con i tempi unita, vera e rispettosa delle esigenze di tutti.